destination unknown, known, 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 known. Often I am asked, what does a hero truly need? Much depends upon the hero. Would you be swift? Then for you I have speed beyond measure. Then I can grant you the might to overpower any foe. Would you be wise? Then come closer and I will unlock your inner cunning. What does a hero truly need? That is for you to decide. Ciao a tutti Piederoli, ed eccomi di nuovo qua. È stato un periodo un pochettino di trambusto per me. Allora, per prima cosa, cioè volevo praticamente scusarmi del fatto che non è che sto caricando molto ultimamente. Per prima cosa, è una settimana e mezza che ho tosse e come avete visto, tosse, raffreddore, cioè ero un po' messo male, quindi anche per questo che non posso fare un video di 15 minuti o quello che è, insomma, dove tossisco ogni 20 secondi, non è un granché. E poi soprattutto ho anche poco tempo dal momento che sta succedendo una cosa nella mia vita molto positiva, quindi mi sta richiedendo parecchio tempo libero. Sto praticamente ristrutturando casa per andare a convivere con la mia morosa. Un passo molto importante, ci sto molto dietro a questa cosa qui, anche perché sto gestendo i lavori io, essendo geometra, e per cui ho poco tempo da dedicare a quel canale. Però comunque una volta terminato il tutto avrò più tempo libero, dovrei, fatica a prevederlo e dovrei riprendere un po' in tromba. Comunque, tornando a noi, tornando al titolo del video, io volevo fare un video perché praticamente io posso giocare a Dota 2 solamente in orari tardi, insomma, in orari dalle 11:30 in poi. E volevo un pochettino creare una squadra di 5 persone o più, adesso vediamo, vedo anche un po' come va questa cosa, non ci do particolarmente credito perché è fatica così fare cioè, tramite un video organizzare una squadra e volevo vedere un po' come andava. Poi dopo con l'evolversi della cosa si migliora l'organizzazione e tutto quanto. Questo perché vedrò che voglio farlo? Perché mi capita spesso, quasi, diciamo tra virgolette sempre, di fare game con gente casuale nella comunità di Dota e molte volte trovo gente che fa il support ma non fa bene il suo ruolo, non compra le guardiani osservatori, non cerca di rubare le kill, oppure gente che fa i fenomeni, ti prendono vanno nelle lane dove non devono andare e ti rovinano il gioco anche a te. E molte volte si perde per questi motivi qui, o se no i pick dei personaggi vengono fatti un po' a culo, cioè tipo, per fare un esempio, gli avversari prendono Nyx Assassin, eroe imbattibile contro eroi che hanno per intelligenza il loro attributo principale e che si basano poi soprattutto su quel attributo lì, e ti vanno a piccare gente che si basa su quello. È stupido come piccare Storm Spirit contro Anti-Mage, come piccare, non so,
un personaggio che si basa sul danno fisico contro Razor, che è fatto apposta contro quelli, e capitano sempre queste cose qua, sinceramente, o come pure piccare personaggi invisibili contro Bounty Hunter che li rivela, contro Slardar che li rivela, cioè, vedi cose, vedi di tutto, oppure tutti carry o tre hard carry che non serve a niente, infatti dopo si perde perché due sono sottofarmati, sono tre, perché poi molte volte la gente prende i carry che hanno bisogno di fare molti soldi, non sono capaci di farmare e arrivano e praticamente non sono competitivi. E quindi mi sono un po' stancato di questo. È arrivato a 174 vittorie, quindi comunque sulla media delle 170 perdite, quindi comunque un 50% di rate, diciamo. Non ho trovato miglioramenti in questa cosa, mi trovo gli stessi problemi che avevo quando avevo 50 vittorie, allora volevo un po' provare a vedere di creare un team organizzato. Qual è la mia idea principalmente? Lascio questo video, lo riproporrò come link o comunque in maniera tale che si veda anche nei prossimi che farò su Dota, per cercare di creare un gruppo. La gente dovrà avere cioè, questi componenti del gruppo dovranno avere dei requisiti minimi, ovviamente, per poter entrare. E dovrò farci qualche game anche insieme per vedere se riesco a collaborarci bene. Cioè, partiamo però dal presupposto, Piedroli, che non sono un fenomeno, quindi comunque dobbiamo creare un team, voglio creare un team affiatato, ma non con i fenomeni che insegnano e gli altri che devono stare sotto le palle, no, ci sarà un capitano come in tutte le squadre, perché qui diciamo, le squadre create qui su Dota per far poi le partite ranked hanno comunque un capitano e all'interno della partita poi dopo ci sarà uno che darà, diciamo, quello un pochettino più portato nella strategia di squadra, sarà quello che dovrà gestire un po', che farà un po' il playmaker per dire del basket, o il regista del calcio, dovrà un po' gestire, diciamo, il gioco e gli altri dovranno solamente limitarsi per non far casino a chiamare gli SS o dire gli item che vogliono fare, cioè, comunque cose basilari ma sostanziali, insomma, senza fare casino. Questo è un po' quello che consiste una gara di squadra ranked, o comunque anche il pubblico, insomma, se si organizza in questa maniera qua, e di solito quando si fa una squadra uno parla, quello più esperto, diciamo, strategicamente parla e gli altri devono seguire la cosa. Per cui i componenti dovranno avere dei requisiti minimi, che adesso vi dico, e devono partire con l'idea che bisogna prenderla un po' seriamente questa cosa qui, non è una cosa fatta for fun, voglio fare una cosa fatta un pochettino bene, quindi se si fa bene si va avanti, se vedo che se vedo che trovo poca gente, quella poca lo fa così per fare, smetto subito e lascio perdere l'idea. Per prendere piede ho bisogno di gente seria, grandina, cioè, tra virgolette, insomma, non bimbetti, e anche perché poi all'orario che gioco io non possono giocare loro, per fortuna, e non ho niente contro i bimbetti, però questo è un gioco dove bisogna essere concentrati e bisogna essere un pochettino portati, per cui cioè, se c'è un bimbetto che è bravo, ci gioco volentieri, non è questo che dico, però a certi livelli bisogna essere un pochettino un po' inquadrati, insomma, concentrati per riuscire a ottenere dei risultati. E quindi volevo fare questo gruppo anche per crescere un pochettino, sia io come giocatore, che comunque il gruppo poi si affiata e e cresce come gruppo man mano che gioca insieme. Non è che uno è fenomeno, gli altri, cioè non è una pubblica dove se c'è uno che gioca da diverso tempo ed è contro dei nabbi, poi fa 40 kill la partita o può fare delle build del cazzo. Nella ranked bisogna essere tutti dello stesso livello e sapere già cosa fare e basta, insomma, sostanzialmente questo. Quindi, appunto, come dicevo, i componenti dovranno prendere questa cosa abbastanza seriamente e se non avete intenzione di prenderla così, evitate di contattarmi. Per l'arruolamento potete mandarmi un messaggio privato su YouTube con scritto il vostro nick su Steam e facendomi la richiesta tramite il link che ho nella mia homepage del canale, e dopodiché io vi accetterò l'amicizia, faremo qualche partita insieme, mi renderò conto comunque del livello, insomma, se siete come me o meglio ancora, se siete meglio di me ancora meglio,
e dopodiché si comincia un po' a giocare insieme, quando si raggiunge un 5, cioè si gioca insieme normalmente, si crea il gruppo di 5 persone, si comincia a giocare insieme un po' la sera e poi dopo si comincia a ragionare sul contesto delle partite ranked, con tattiche, strategie, allenamenti e tutte queste cose qua. Perché per fare quel tipo di game lì bisogna allenarsi anche insieme per strategie, di tattiche, cazzi e mazzi. E poi anche per vedere un po' i personaggi che possono servire nelle varie situazioni e allenarsi con quelli, imparare nuovi personaggi, nuove strategie, eccetera, vedere chi è esperto con quello, chi è esperto con quell'altro, eccetera, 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 eccetera. Il requisito minimo deve essere dalle 120 alle 170 vittorie circa, può andare bene, e che abbia disponibilità tutte le sere, a parte va bene, weekend no, ovviamente sabato e domenica sera no, perché o qualche sera santuario si può saltare, non è che ho obbligo tutte le sere, però comunque la maggior parte sì, dopo vediamo di stabilire delle date, delle serate per fare gli allenamenti, per far giocare insieme, però che quella disponibilità che si dà sia sempre quella, così almeno si fa affidamento e niente, quindi questi sono poi i principali requisiti che chiedo. Un'altra cosa importante che volevo dire, cos'era, adesso non mi viene in mente, poi mano a mano comunque dopo se mi viene in mente qualcos'altro Piederoli ve lo dico anche in mezzo ai video. E se avete anche degli amici ovviamente con cui giocate di solito e che sono del vostro livello, proponete anche loro, cioè nel senso e basta. Una cosa che volevo dire, inizialmente sarà un gruppo di 5, poi magari se la cosa prende piede si può pensare anche diciamo tra virgolette panchinari, che cioè, magari si può arrivare fino a 10 dove ci si può allenare insieme a fare 5 contro 5. Si creano i titolari, si creano quelli i sostituti, diciamo tra virgolette, e basta poi dopo per fare le clan war o queste cose qua. E comunque adesso dopo sono cose che vengono poi piano piano col tempo. Inizialmente già secondo me sarà molto creare un gruppo di 5 e affiatarsi, insomma, questo già sarebbe un bel passo avanti, poi tutto il resto viene da sé. Insomma. E niente, tutto qua, per cui vi ringrazio per adesso per l'attenzione e questo video lo continuerò a proporre man mano, ogni video che farò di Dota, in modo tale che comunque la cosa potrà procedere positivamente, cioè io me lo auguro, poi vediamo come va. Per adesso vi ringrazio dell'attenzione e ci vediamo alla prossima, quindi ciao a tutti pedaloli!